Fuori! Rientra! Più di 300 militari in campo e 25 mezzi navali. È partita in Veneto l'operazione Mare e Laghi Sicuri 2024, che vede impegnata fino al 19 settembre la Guardia Costiera di Venezia nel garantire la sicurezza dei bagnanti e dei diportisti in mare, lungo le coste e anche sui laghi del litorale veneto. Un'operazione estremamente longeva, perché sono più di 30 anni che in occasione dell'inizio della stagione balneare le capitanerie di porto, Guardia Costiera in Italia, partecipano a questa operazione che è finalizzata a garantire a bagnanti, diportisti, subacquei la massima sicurezza e la percezione della presenza confortante dello Stato al loro fianco. L'attività operativa della Guardia Costiera di Venezia interessa il litorale veneziano da Chioggia, Marghera, Jesolo e Caule al bacino del lago di Garda per un totale di quasi 300 km di costa, 140 marittimi e 158 lacustri. Non sono soltanto i 500 km quadrati di laguna di Venezia che sono con un focus molto forte, un focus di attenzione molto forte proprio per la specificità di Venezia, ma è poi tutto il litorale, quindi Bibbione, Jesolo, Caorle, fino a scendere giù oltre Venezia, Chioggia, Pila di Porto Tolle, Scardovari, insomma tutto il territorio. Controlli che sono finalizzati anche alla tutela dell'ambiente, anche questo è un aspetto specifico, un aspetto molto caro alle capitanerie di porto, il controllo ambientale. Per la stagione 2024 è stato pianificato un incremento delle missioni in modo da fornire un presidio e servizi di sicurezza alla cittadinanza ancora più rafforzato. Parliamo della stagione 23 dove abbiamo fatto più di 800 operazioni di controllo, quest'anno pensiamo ad un upgrade importante anche in ragione, diciamo così, dei numeri che si stanno già prospettando fin d'ora di affluenza turistica sul territorio. E poi oltre i 300 uomini parliamo anche di tante ore di moto delle unità navali in giro per tutto il Veneto. Per concludere, quali sono i consigli da parte appunto della Capitaneria di Porto e della Guardia Costiera per questa stagione 2024? I consigli sono innanzitutto il consiglio principe, quello che sta sopra tutti, che è la prima cosa, la prudenza, il buon senso quando si va in mare, che non deve mai venire meno. Questa è la prima cosa. Poi per i diportisti documentarsi sempre sulle condizioni del tempo, quindi i bollettini, documentarsi sulle ordinanze vigenti nell'area in cui vanno a navigare e poi avere un'attenzione per le persone che vengono portate a bordo. Mi resta soltanto da dire una cosa e lo dico a loro: buona estate a tutti e in sicurezza con la Guardia Costiera.